It's a meme Ciao Marione Ciao Minchia davanti a te non c'è un bel chiacchiericcio E viene a fare sto chiacchiericcio Brother Guardo a poco tempo ma volevo solamente dirti una cosa Che ti farà sicuramente molto piacere Allora Quanto amo I miei ripetitivi io Poco, sono una persona che cambia spesso Ma se mi chiami drogato da due anni Bro, assurdo Sei proprio finito nella mia Trappola Perché Quando hai a fare il compleanno? Il 6 gennaio E io non ti ho fatto un regalo No Ebbene Scusa no, questo non è un regalo Queste sono le mie chiavi Ti ho finalmente preso un regalo Ah che bello Che arriverà in un giorno che non voglio dirti Ma dico solamente che lo useremo Qui, in live da te Ti ho preso un test tossicologico Cosa? Un test? Tossicologico E che cosa? Viene da Roma È da un ospedale di Roma Me lo mandano Che cosa fa questo test? Come dice la parola è facile da capire Ciao ragazzi Praticamente Questo test Testimonia L'ipotetica assenza Di effetti chimici O comunque Della chimica Data da droga Testimonia che tu non ti sia drogato Ipoteticamente Nell'ultimo mese Ma Tipo cocaina Eroina Queste cose qua Tutto Tutto Tutte le Tutte le Addirittura Anche il dosaggio di caffeina Ah ti trova anche il caffè questa cosa? Praticamente sì Ma che ti dice? Ce n'è una! Oppure Ti dà tutte le cose Sì no Sì no Sì no No non ti dice Sì no Sì no Sì no Praticamente Tu ti fai questo test Lo mandi indietro Un po' come quelli della genetica A chi lo mandiamo sto test? Un spiegato di Roma E loro mi mandano indietro Ovviamente questa cosa spesso si fa Nelle agenzie Prima di fare una prova atletica E lo facciamo qua in live Così che testimoniamo E poi lui potrà Questo mio amico Perché è un mio amico Potrà verificare Se Ti sei drogato o no Anche perché bro Ripeto Mi sono stufato di questo meme Vogliamo Zittirlo una volta Per tutte Sono qua per te bro Non mi sembra Non mi sembra Un regalo di compleanno Questo Bro La fine del meme Del drogato Da quel momento in poi Tutti dovranno ficcarsi Quella merda di lingua Ma vaffanculo Che il meme di drogato Era andato via Quando io ho fatto Incartare la medicina Digimon Doveva finire Quella sera E poi mi hai ricominciato A chiamare i drogati Il giorno dopo Bro Non è vero E' verissimo No Mario interrompe la Digimon Tortura e si ripulisce Si ho capito Ma io non ti ho mai più Chiamato drogato Ho capito Si me lo ricordo questo Ma non ti ho mai più Chiamato drogato Ho notato però Ho notato però Che i tuoi fan Continuano a farlo Scusami Senza sosta A me questo non va Per questo è mio amico Collaboratore Collega Praticamente Colleghi di lavoro Basta questo meme Ora arrivo a questo test Ce lo facciamo qua in live Lo mandiamo all'ospedale di Roma E uscirà Un foglio Che dirà Nero su bianco Mario Non si droga Non farò questo test Perché? Perché mi sembra Veramente un regalo Di merda Bro Non guardare in bocca A cavaldonato Sono Mario Sturgnolo Il cavaliere del lavoro Non guardare in bocca Il cavaldonato A cavaldonato Si Io ti faccio il regalo Non sputarci Non è un regalo Un test toscologico E' un continuare A darmi del drogato Questo No Tu il test Lo piloti Come cazzo vuoi tu No Tu mi fai diventare Positivo all'eroina Io ne sono certo Non lo faccio Quel test E non ti guardare La spalla Che non ti ho nemmeno Toccato Mi è sputato Scusa Tranquillo Ti sto dicendo Bro E accetta Quello che è il destino Ma manco tu Dalla tua chat Perché ragazzi Chi è pronto A droppare Il meme del drogato Se Alla vista Di un test Negativo Delle droghe su Mario Io si Io Anstag io Io sono pronto A dropparlo Io ce l'ho fatto Ciao Elena Bentrovati 565 Ragazzi di Elena Minchia Siete venuti Nel momento giusto Ragazzi Annuncio ufficiale Mario Gli ho regalato Ho regalato a Mario Un test Tossicologico Che arriverà in questo mese In un giorno Che non so neanche io adesso Che faremo qua In live da lui Lo manderemo a Roma E uscirà Un foglio Con scritto Se Mario si droga o no A qualsiasi tipo di droga Ovviamente uscirà no Altrimenti lui non sarebbe Così prepotente Nell'andare contro questo meme E io ci credo Perché è un mio amico E da quel momento in poi Mario non sarà più Drogato Ma sarà Mario Clean Clean Mario Se io non fossi positivo A nulla di tutta questa roba Tu il giorno dopo Mi chiami drogato Per far ridere L'hai già fatto Mi dispiace Non hai più la mia fiducia Prometto Ma non me ne faccio un cazzo Delle tue promesse Parola di Boy Scout Se non sei mai stato Un Boy Scout Lo sono ora Parola di Boy Scout Non si diventa Boy Scout Facendosi Facendosi la croce sul cuore Prometto Che vuol dire Che sono un Boy Scout Adesso pure io Prometto qui davanti A tutta l'Italia Che se Mario Dovesse E sicuramente lo sarà Negativo Al test Tossicologico Che io ho regalato Io dropperò Il meme del drogato E sono pure pronto Qui a inventarmi Una penitenza Che dovrà occorrere In caso Io dovessi Riutilizzare Questo meme Ovviamente Ovviamente se sei Negativo Non voglio Assolutamente Fare un test Tossicologico Che va all'ospedale Di Roma Non lo faccio Perché Perché non lo faccio Eh Io ho chiesto Perché non lo fai Non voglio assolutamente Che il mio nome E la mia identità Vada a diffondersi Negli altri posti Non ce n'è bisogno No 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 Continua a chiamarmi drogato Sarà senza nome e cognome Se voi lo falsifichiamo Si chiama Marco Merri Ma che falsificare Un documento Ma sei completamente Svalvolato Facciamolo assieme Lo faccio io e tu Non voglio mandare Niente da nessuna parte Lo facciamo qua Porta il tuo amico medico Qua Non so se Non ha dispositivi Servono cose Dall'ospedale Ma perché lo dobbiamo Fare per forza Perché non vuoi farlo Che ci fa Se il tuo nome Arriva all'ospedale Perché lo falsifichi Non ti ho mai visto Così Posso dirti la verità Lo falsifico Si Come Con la tua geniale abilità Effettivamente Vengo chiamato spesso Il genio del male Manipolatore eccetera Però E' un regalo E dovesti fidarti Del fatto che non Toccherei mai Non ammetterei mai Il lavoro Della medicina A cui tengo parecchio Io penso che Scomodare L'ospedale di Roma L'ho comprato Ho pagato 36 euro Non ho scomodato Un cazzo di nessuno Semmai Devono E questo dovrebbe essere Il regalo Per il mio compleanno Dell'anno scorso Sì Quest'anno Non potevi offrirmi Un sushi Ma se vuoi Appena Per festeggiare Il fatto che Troppiamo tutti Il mezzo del drogato Andiamo a mangiare Un bel sushi Eh Ragazzi Che dire Ho detto Quello che dovevo dire Aspettiamo Che questo test Arrivi E quando arriverà Lo facciamo qua Assieme Vi mando un bacione State insieme Al nostro Capellone preferito Au revoir Chiudo la tenda Mario Ovviamente mi ha detto Chiudo la tenda Per farmi girare Visto che mi ha fatto Di nuovo Il dito medio Mentre la chiudeva L'ha chiusa Anche male Dovrò alzarmi Per chiuderla Questo ragazzo Non mi lascerà mai In pace Farà di tutto E' un ciclo infinito E' un porco dio Di ciclo infinito E' un ciclo infinito